Ciao, e in questa lezione andremo a vedere come creare un modello di utente all'interno di Office 365, quindi vediamo come facciamo sempre prima le diapositive che poi potrai seguire durante la lezione interattiva. Quindi apriamo le diapositive innanzitutto in inglese, l'ambiente di amministrazione, le impostazioni, creazione di un modello utente. Quindi cosa vogliamo fare in questo caso? Vogliamo andare a creare un modello utente per poi replicare questo modello con altri utenti, cioè andiamo a impostare tutte le caratteristiche del modello utente, essenzialmente le licenze e i poteri, ma non solo questo, di modo che poi in seguito, quando andremo a inserire un nuovo utente, prenderà automaticamente tutte le caratteristiche del modello. Come al solito, qui potrai accedere al Microsoft Support nella tua lingua, in questo caso in inglese. Quindi andiamo ad aprire le diapositive, andiamo innanzitutto a scrivere la descrizione del nostro modello utente e anche il nome del modello utente. È molto importante la descrizione perché dobbiamo appuntarci, dobbiamo prendere delle note sul modello utente che stiamo costruendo, perché poi successivamente, quando andremo a inserire un'altra persona sulla base di questo modello utente, le verranno attribuiti tutti i poteri che sono stati creati nel modello. Quindi per esempio, se abbiamo messo nel modello che il modello rappresenta un global administrator o uno SharePoint administrator, ovviamente quella persona prenderà automaticamente tutti i poteri di global administrator o di SharePoint administrator, quindi dobbiamo fare molta attenzione a quello che scriviamo. Ecco, questo è il risultato, perché una volta che poi avremo terminato tutte le operazioni, cliccando su usa il modello ci troveremo i modelli nella lista da utilizzare. Quindi torniamo all'indice, andiamo alla selezione del dominio, quindi qui dovremo selezionare il dominio, se ne abbiamo più di uno, all'interno del quale andare a costruire questo modello. Poi l'assegnazione delle licenze, questo è un argomento sempre molto importante, ovviamente assegnando le licenze a questo modello, assegnando una determinata licenza a questo modello, tutti i membri che verranno inseriti sulla base di questo modello si vedranno attribuita questa licenza, che quindi verrà addebitata nel nostro account Office 365. Poi abbiamo l'assegnazione dei ruoli, questa cosa importantissima da appuntare nella descrizione, come dicevo prima, perché poi una volta è stabilito che questo utente, questo modello utente viene costruito sulla base, come in questo caso, dei poteri di Global Administrator, cioè di colui che può fare tutto all'interno dell'organizzazione, perché in questo caso abbiamo stabilito che andiamo a costruire un modello utente per i direttori vendita delle diverse aree del mondo, e che quindi vogliamo che possano fare tutto, possano avere tutti i poteri per gestire il loro gruppo aziendale. Però ecco, è importante saperlo, perché poi domani, quando andiamo a inserire un altro utente sulla base di questo modello, questo utente avrà il ruolo di Global Administrator, e quindi magari se è una persona che non vogliamo che abbia questo ruolo, dobbiamo fare molta attenzione a costruire un nuovo utente sulla base di questo modello. Poi avremo la revisione di tutti i dati che abbiamo inserito, sempre andando avanti, e dopo aver fatto la revisione dei dati inseriti possiamo andare a terminare le operazioni, e a questo punto il nostro modello utente sarà utilizzabile. Come utilizzabile lo vediamo in quest'altra diapositiva. Cliccando su modelli utenti ci si aprirà la lista, ora in questo caso c'è soltanto un modello utente, e quindi andando qua a inserire i dati del nuovo utente, quest'utente prenderà tutti i poteri che abbiamo attribuito al modello utente. Vediamolo anche nelle altre lingue, quindi l'ambiente di amministrazione, le impostazioni di Office 365, creazione di un modello utente, anche in questo caso si arriva direttamente al Microsoft Support, in questo caso in italiano. Quindi la descrizione, la scelta del nome del modello e la descrizione, che abbiamo detto è cosa molto importante, e la selezione del dominio, se abbiamo più di un dominio, in questo caso in questa tendina ci si aprirà la lista dei domini di cui disponiamo, in questo caso io ne ho solo uno, quindi ho selezionato il mio dominio.
Poi l'assegnazione delle licenze, noi ovviamente consigliamo la licenza Microsoft 365 Business Standard perché comprende la possibilità di poter fare tante operazioni all'interno di Office 365, l'assegnazione dei ruoli, quindi in tutti questi ruoli che possono essere assegnati al nostro modello utente, cliccando sulla I possiamo vedere quali poteri andiamo ad attribuire al nostro modello utente, la revisione e il termine delle operazioni per poter poi utilizzare subito il modello utente e poi l'utilizzo del modello. Cliccando su modelli utente ci si aprirà la lista, in questo caso direttori. Questo è il modello che è stato appena creato per essere utilizzato e andiamo a inserire Mario Rossi all'interno di questo modello utente, quindi Mario Rossi avrà tutte le caratteristiche attribuite al modello utente. Andiamo a vedere il francese, quindi ambiente di amministrazione, impostazioni, creazione del modello utente, quindi la descrizione del modello utente, quindi la scelta del nome, la descrizione, come ho detto, cosa molto importante perché poi domani tutti quelli che verranno inseriti sulla base di questo modello utente si vedranno automaticamente attribuite tutte le caratteristiche del modello utente, essenzialmente i poteri e le licenze. Poi andiamo all'attribuzione delle licenze, in questo caso andiamo ad attribuire le licenze al nostro modello utente, quindi domani Tizio che verrà inserito tramite questo modello utente avrà quella licenza, quindi verrà addebitata sul nostro account Office 365. Infine l'esame di quello che abbiamo inserito, dei dati che abbiamo inserito, anche per fare il punto della situazione su quello che abbiamo attribuito a questo modello utente e poi il modello che è pronto all'uso. Andiamo ad utilizzare il modello, quindi questo è il modello che è stato appena creato, direttori e i nomi che andremo a inserire tramite questo modello utente prenderanno appunto tutte le caratteristiche del nostro modello utente. Andiamo al tedesco, quindi le impostazioni, creazione del modello utente, in questo caso abbiamo il nome e la descrizione del nostro modello utente. Qui ti faccio vedere sempre che questo è il risultato finale, quello che poi troviamo nell'ultima diapositiva, quello che scriviamo qui lo troviamo nell'ultima diapositiva. Quando poi andando a cliccare su utilizza il modello sceglieremo il modello da utilizzare. Poi dobbiamo scegliere il dominio su cui costruire questo modello utente se ne abbiamo più di uno. Poi andiamo ad attribuire i ruoli a questo modello utente, ruoli che ovviamente saranno presi da tutti i membri che poi entreranno a far parte di questo modello utente. Poi abbiamo le operazioni finali di controllo di quello che abbiamo fatto e della possibilità di utilizzare fin qui da subito il modello utente e poi dal nostro pannello comandi principale di Office 365 possiamo utilizzare questo modello. Quindi utilizzo del modello, questo è il modello che è stato creato, inserendo una nuova persona tramite questo modello utente, questa persona si verrà attribuiti tutti i poteri di questo modello utente, ma anche per esempio le licenze. Andiamo allo spagnolo, quindi impostazioni, creazione del modello utente, anche in questo caso vediamo la descrizione, così puoi leggere anche rapidamente queste diapositive per farti un'idea di quello che poi accadrà nella lezione che segue. Quindi il nome e la descrizione del modello utente è molto importante, come dicevo all'inizio, perché poi domani ce la possiamo anche rileggere e dire sì, a questa persona che stiamo inserendo tramite questo modello utente stiamo attribuendo queste licenze, stiamo attribuendo questi poteri. Magari possiamo anche dire no, a questa persona questi poteri non glieli vogliamo attribuire. Quindi la selezione poi del dominio dentro il quale creare il modello utente se abbiamo più di un dominio, l'assegnazione delle licenze, ovviamente avere una licenza Office 365 è cosa molto importante per poter svolgere tutte le operazioni all'interno del nostro account, l'assegnazione dei ruoli, cosa molto importante, cliccando qui su questa I si può vedere in sintesi quello che si va ad attribuire al modello utente, poi ovviamente lo possiamo vedere nel dettaglio cliccando su Microsoft, accedendo al Microsoft Support nella nostra lingua.
E poi abbiamo infine la revisione dei dati che abbiamo inserito, anche per fare il punto della situazione su quello che abbiamo attribuito a questo modello utente, il modello che è pronto all'uso fin da subito, e un domani che dobbiamo invece utilizzarlo andremo nel nostro pannello comandi principale di Office 365, il modello è pronto all'uso, utilizza i modelli, e questo è il modello che è stato creato, direttori, e andremo a inserire un nuovo utente tramite questo modello che, come detto, prenderà tutti i poteri, tutte le licenze che abbiamo attribuito tramite questo modello. E vediamo anche le diapositive in portoghese, quindi l'ambiente di amministrazione, le impostazioni, il modello utente. Quindi importante innanzitutto per qualsiasi modello utente attribuire un nome che lo identifichi in maniera chiara e una descrizione che ci faccia sapere anche in futuro quali poteri abbiamo attribuito e quali licenze abbiamo assegnato a questo modello utente, perché poi una volta che andremo ad inserire una nuova persona con questo modello utente, prenderà automaticamente, assorbirà tutti i poteri e tutte le licenze che sono state attribuite al modello. La selezione del dominio, qualora nel nostro Office 365 disponessimo di più domini, perché allora il modello utente verrà costruito solo all'interno di un dominio e non degli altri. L'attribuzione delle licenze, qui bisogna fare attenzione, perché per esempio se vogliamo andare a attribuire una certa licenza standard o business a questo modello utente, dobbiamo sapere che domani, quando inseriremo un nuovo utente all'interno dell'organizzazione tramite questo modello, Office 365 farà scattare automaticamente il pagamento della licenza standard o business sul mezzo di pagamento che abbiamo introdotto nel nostro account Office 365. Ovviamente i soldi per la licenza Office 365 sono ben spesi, perché Office 365 è una cosa veramente eccezionale, è un ambiente veramente eccezionale per gestire qualsiasi tipo di organizzazione di business, ma non solo di business. E poi andiamo ad attribuire le funzioni, aspetto molto importante, perché poi queste funzioni verranno assorbite automaticamente dalla persona che domani verrà inserita tramite questo modello utente. Andiamo a fare la revisione dei dati che abbiamo inserito per vedere se abbiamo commesso degli errori. Poi cliccando su termina le operazioni, questo modello sarà subito utilizzabile, oppure lo potremo andare ad utilizzare in un secondo momento. Usa il modello, questi sono i modelli utenti, questo è il modello che è stato creato, direttori vendita delle diverse aree del mondo a cui abbiamo voluto attribuire il ruolo di Global Administrator, e inserendo un nuovo nominativo tramite questo modello, il nuovo nominativo prenderà tutti i poteri e ovviamente anche le licenze di Office 365. Ecco, dopo questa panoramica andremo a vedere come creare veramente un modello utente facendo tutti i passaggi dal vivo per la creazione del modello. Quindi ti aspetto alla prossima lezione. Ciao!